... ... ... Autocarrozzeria, Wappone ... ... ... ... ... Mazzetto però, ma la mazzetta! Eh, carrozziere, ce la faremo? Ce l'abbiamo già fatta! Ma non c'è qui! Cosa c'è da fare? Cosa c'è da fare? Azzicola! Ecco che... Cosa c'è da fare? Cosa c'è da fare? I vie di carrozzieri addrizzano le macchine con le mazzole da 5 kg La porta si chiude, ma c'è qualche problemino C'è un po' di aria in mezzo Cosa c'è da fare? Ci sono varie scelte! Soprano la matrachio voglio Cosa c'è da fare? Qui come pigliate solo Mazzolo per distruggere la macchina Mario Scarpato No, non lo metti! Il genio sta pensando E' io! Adesso, non lo metti No, perché ora si metteva questo copo E' un po' di aria Grazie Grazie Reparto carrozzeria Reparto lavaggio Reparto carrozzeria Reparto lavaggio Reparto demolizioni Reparto lavaggio Reparto demolizioni Per ora Adesso, siamo per il mio aria Oh, ma non per il più corto Non dici Vieni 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 è il mio indestino brandolo grazie a tutti